Storie e poesie di periferie, quartieri, paesi, ritrovati, quasi città, visioni poetiche e speranze di un santo. Agli steddi chisobardendi, agli vormicoli della terra, agli ceddi degli cieli, salta, salta, salta. Il fotografo, anziano del paese, ha fotografato tutti i sorridenti davanti al cavalletto, 1910. Detemi un gliaddo, papagami, un solo gliaddo mi serve, 4-5 ore, se è possibile, è un litro di latte, è usato a posto, per la fotografia, per chi ne dice torno. Eh ma, vi stete chici, a mangià, con tutti i canti noi, abbiamo fatto festa, abbiamo festa, abbiamo preparato, andavè, andavè. L'ora sono rotta e che è un bacio sulla terra nuda. È tempo che l'uomo salpi e viaggi, a vere spiegate, per isole sconosciute, dove nascono siepi che leniscono dolori e boschi per sogni di fiamma. Il sangue a fiumi pulsa nelle valli del corpo, terra nera, di regno, la sostanza, e viaggio verso il confine dell'essere, dove posso. Drago, angelo, avere il cielo, il mare, gente di braccia stanchi. Ulteriore viaggio, ulteriore sogno, ulteriore ricordo e ulteriore speranza.